lezione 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 palla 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 essere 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 città città amico amico a partire dal a partire dal lieto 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 bene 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 ciao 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 qui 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 a partire io lezione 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 città amico a partire dal lieto lieto bene bene ciao ciao qui qui come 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 io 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 nel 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 permettere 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 simpatico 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 parco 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 giocare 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 scienza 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 vedere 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 grazie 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 io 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 nel nel parco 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 a a a su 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 caldo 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 noi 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 benvenuto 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 tu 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 fratello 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 dai un'occhiata classe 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 venire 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 a a su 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 caldo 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 tu tu fratello fratello dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata scusa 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 per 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 avere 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 scusa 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 mezzo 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 mattina mattina madre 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 perdere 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 tutti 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 mezzo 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 per avere avere ascolta ascolta mezzo mezzo mattina mattina madre madre perdere perdere tutti tutti me stessa me stessa e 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 buco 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 e e e vestito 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 avanti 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 sottrarre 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 e e e e e e nome nome nuovo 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 immaginare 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 u va d 啤 pa e vestito avanti sottrarre sottrarre impiegato grande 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 friggere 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 Nessuno. Nessuno. Inventare. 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 Semplice. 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 Casco. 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 Rilassare. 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 Scorta. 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 Grande. Grande. Friggere. Friggere. Partire. Partire. Parete. Parete. Nessuno. Nessuno. Inventare. Inventare. Semplice. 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 Casco. Casco. Rilassare. Rilassare. Scorta. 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 Sopra. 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 Opinione. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Combattimento. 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 posto scivolare scivolare fuoco fuoco orgoglioso orgoglioso cavallo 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 biblioteca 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 sopra sopra opinione opinione essere d'accordo essere d'accordo combattimento combattimento posto posto scivolare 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 fuoco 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 biblioteca biblioteca differenza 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 nulla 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 volontario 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 Stupefacente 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 Riga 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 Costruzione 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 Sussurro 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 Ancora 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 Dramma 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 Stupefacente Riga Riga Costruzione Costruzione Sussurro Sussurro Ancora Dramma Dramma Attività Informazione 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 Grafico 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 Sanutare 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 Secchio Difficile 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 Pasto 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 Rifiuto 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 Fresco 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 Cura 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 Ambiente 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 Informazione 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 Grafico Grafico Salutare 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 Secchio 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 Difficile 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 fresco cura ambiente eccellente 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 inquinare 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 vincere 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 salute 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 principale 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 Ingegnere? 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 Scienziato. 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 Angelo. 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 Esempio. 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 Soldato. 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 Esempio. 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 inquinare vincere salute salute principale principale ingegnere scienziato angelo angelo esempio soldato futuro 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 natura natura pianta pianta selvaggio selvaggio rosa rosa biglietto biglietto maglietta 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 taglia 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 bottegaio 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 riciclare riciclare futuro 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 natura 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 pianta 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 selvaggio rosa biglietto maglietta taglia bottegaio bottegaio riciclare riciclare qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta generalmente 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 passato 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 uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari combattente Combattente Programmatore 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 Avvocato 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 Presidente Presidente Centro Commerciale Centro Commerciale Centro Commerciale Centro Commerciale Centro Commerciale Centro Commerciale Internet Qualche volta Generalmente Passato Uomo d'affari Combattente Programmatore Avvocato Presidente Centro commerciale Centro commerciale Internet Internet Clic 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 Ciotola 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 Ridere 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 Signore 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 Sapone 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 Torta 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 Gettire Ti S0000 Gettare Gettare Piantare Piantare piangere piangere rumore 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 dio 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 click click ciotola ciotola ridere ridere signore signore sapone sapone torta torta gettare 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 piangere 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 rumore rumore dio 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 dirigente theo głos diligente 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 Tempo meteorologico Nuvoloso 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 Nebbia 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 Mite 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 Simbolo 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 Ventoso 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 Banana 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 Coraggioso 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 Intelligente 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 Diligente Diligente Tempo meteorologico Tempo meteorologico Nuvoloso Nuvoloso Nebbia Nebbia Mite Mite Simbolo Simbolo Ventoso Ventoso Banana Banana Coraggioso Intelligente Intelligente Fortunato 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 Asciutto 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 Nebbioso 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 nevoso nevoso soleggiato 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 viaggio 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 presto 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 tupazzo di neve tupazzo di neve tupazzo di neve tupazzo di neve temperatura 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 diventare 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 Fortunato Fortunato Asciutto Asciutto Nebbioso Nebbioso Nevoso Nebbioso Soleggiato Soleggiato Viaggio Viaggio Presto Presto Tupazzo di neve Tupazzo di neve Temperatura Temperatura Diventare Diventare Credere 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 Ciclo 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 Onesto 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 Cameriere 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 Classico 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 Luci del sole Luci del sole Luci del sole Luci del sole Fortuna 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 Corridore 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 Piovoso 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 Credere Credere Ciclo Ciclo Onesto Onesto La minestra La minestra Cameriere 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 Classico Classico Luce del sole Luce del sole Luci del sole Fortuna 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 Corridore Corridore Piovoso Piovoso Favola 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 Bello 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 Nato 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 Tredici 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 Messaggio Messaggio Luna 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 Pericoloso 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 Vacanza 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 Favola Favola Bello Bello Nato Nato Tredici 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 Drago Drago La neve La neve La neve Messaggio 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 Luna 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 Pericoloso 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 Vacanza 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 Arriso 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 Incontro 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 Invitare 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 come scegliere scegliere tenere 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 fretta fritta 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 ape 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 maschio maschio riso riso incontro incontro invitare invitare ragionare ragionare come come scegliere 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 tenere tenere fritta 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 ape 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 maschio maschio raccogliere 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 uovo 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 alimentazione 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 insetto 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 bruciare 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 dipingere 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 obiettivo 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 chiesa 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 ricorda luminosa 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 raccogliere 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 uovo uovo alimentazione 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 insetto insetto bruciare bruciare dipingere dipingere obiettivo chiesa chiesa ricorda ricorda luminosa luminosa buio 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 sciare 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 dimenticare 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 regina capo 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 rettangolo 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 tomba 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 tacchino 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 un altro un altro un altro mais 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 buio buio sciare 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 dimenticare dimenticare regina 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 capo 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 rettangolo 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 tom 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 un altro un altro mais mais promemoria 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 miele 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 bloccare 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 posare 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 costruire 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 lato marrone marrone chiaro notte notte famoso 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 promemoria promemoria miele miele bloccare bloccare posare posare costruire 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 lato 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 marrone marrone chiaro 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 Notte Notte Famoso Famoso Sinistra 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 Dritto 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 Ufficio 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 Durante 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 Lontano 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 Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Giro turistico Giro turistico Giro turistico Giro turistico Banca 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 Il giro. Suggerire. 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 Sinistra. Sinistra. Dritto. Dritto. Ufficio. Ufficio. Durante. Durante. Lontano. Lontano. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Giro turistico. Giro turistico. Banca. Banca. Il giro. Il giro. Suggerire. Suggerire. Impressionare. Mentre. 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 Impressionare. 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 Cartolina. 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 Ferrovia. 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 Mostrare. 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 Davanti. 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 Sentire. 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 Passaggio. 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 passaggio esame mentre mentre impressionare impressionare cartolina cartolina ferrovia ferrovia mostrare mostrare davanti davanti sentire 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 già già passaggio passaggio esame esame povero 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 presto presto tigre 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 itinerario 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 asia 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 scoprire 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 Cuore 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 Isola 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 Indiano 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 Povero Povero Presto Presto Tigre Tigre Itinerario Itinerario Perchè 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 Asia Asia Così Così Unic andare Perchè Perchè Eccide indiano storico storico posta veloce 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 genere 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 prestare prestare raggiungere raggiungere collegare collegare attraverso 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 Attività commerciale Cucinare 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 Storico Posta Veloce Veloce Genere Genere Prestare Prestare Raggiungere Raggiungere Collegare Collegare Attraverso Attraverso Attività commerciale Attività commerciale Cucinare Cucinare Bere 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 Pagare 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 Modificare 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 Cane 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 Fallire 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 Bisogno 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 Ordine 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 Negozio Negozio Spazio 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 Forte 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 Bere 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 Pagare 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 Modificare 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 Cane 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 Fallire Fallire Pagare Bisogno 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 Ordine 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 Negozio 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 Spazio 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 Forte Forte Giallo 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 Lento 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 aereo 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 straniero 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 ghiglio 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 mercato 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 ricco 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 vendere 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 maestro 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 Intelligente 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 Giallo Giallo Lento Lento Aereo Aereo Straniero Straniero Ghiglio Ghiglio Mercato Mercato Ricco Vendere Vendere Maestro Maestro Intelligente Intelligente Ritorno A Ritorno A Ritorno A Ritorno A Ritorno Proprietario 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 Caccia Catturare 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 Orecchio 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 Punto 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 Studia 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 Sopravvivenza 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 Coda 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 Insieme Insieme Ritorno Ritorno Proprietario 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 Caccia Caccia Catturare Catturare Orecchio Orecchio Punto Punto Studia Studia Sopravvivenza Sopravvivenza Coda Coda Insieme Insieme Perdere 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 Sicuro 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 Costoso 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 Metà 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 Comunicare Comunicare Mossa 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 Domanda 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 Debole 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Salvare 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 Perdere Perdere Sicuro Sicuro Costoso Costoso Metà Comunicare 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 Mossa Mossa Domanda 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 Debole Debole Comunicare A buon mercato A buon mercato A buon mercato Freddo Freddo Pianeta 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 Cielo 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 Sembra Sembra Sembrare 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 Servizio Servizio Ragazzo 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 Giro Fa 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 Freddo Freddo Pianeta Pianeta Stasera Stasera Cielo Cielo I soldi I soldi Sembrare Sembrare Servizio Servizio Ragazzo Ragazzo Giro Giro Fa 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 Gamba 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 Impostato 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 Appena Spingere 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 Telescopio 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 Giù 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 Giocattolo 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 Terra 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 Squillare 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 Gamba Impostato Mettere Mettere Appena Appena Spingere Spingere Telescopio Telescopio Giù Giù Giocattolo Giocattolo Terra Terra Squillare Squillare Blu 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 Galleggiante Al di fuori Al di fuori Al di fuori Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Strano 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 Morbido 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 Nube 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 Danno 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 Percento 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 Luce Blu Blu Galleggiante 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Space Shuttle Space Shuttle Strano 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 Morbido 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 Nube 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 Percento Percento Luce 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 saltare proprio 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 aquilone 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 anche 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 altro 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 cerchio cerchio cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato nascondere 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 bianca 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 saltare saltare anche proprio proprio aquilone aquilone anche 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 altro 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 museo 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 cerchio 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 cartone animato cartone animato cartone animato nascondere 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 forbici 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 maturare elemosinare significare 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 Pesseporto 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 Solitario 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 Febbre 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 Medicina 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 Tavola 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 Forbici Forbici Cercare Cercare Elemosinare Elemosinare Significare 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 Passporto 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 Solitario 셔서 Sorbonnia Tavuto Desperate Kikola Accadere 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 Divestente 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 Preferito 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 Personaggio Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Marcatore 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 Portafortuna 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 Rallegrare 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 Evento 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 Kikula Kikula Accadere Accadere Divertente Divertente Preferito Preferito Personaggio Personaggio Taglio Taglio di capelli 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 Rallegrare Evento Evento Scuotere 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 Moglie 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 Lungo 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 Senza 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 Obedire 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 Rapporto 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 Sicurezza Angolo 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 Astuce Fatto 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 Scuotere Scuotere Moglie Moglie Lungo Lungo Senza Senza Obbedire Obbedire Rapporto Rapporto Sicurezza Sicurezza Angolo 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 Astuccio Astuccio Fatto Fatto Assonnato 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 Strada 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 autista veicolo veicolo pochi pochi far cadere far cadere far cadere far cadere fumo fumo conservare totale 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 assonnato assonnato strada strada traffico traffico autista autista veicolo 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 pochi pochi far cadere far cadere far cadere fumo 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 Tieno. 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 Albero. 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 Importa. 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 Consigliare. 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 Dolorante. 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 Gola. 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 Mal di denti. Mal di denti. Guarbaroba. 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 Fuga. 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 Mal di stomaco. Mal di stomaco. Mal di stomaco. Mal di stomaco. Tieno. Tieno. albero albero importa importa consigliare consigliare dolorante dolorante gola gola mal di denti guarbaroba fuga mal di stomaco mal di stomaco ma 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 ma